Partito meglio sto giro Te sì che Te sì che sei uno che non molla Ma fai bene, ma fai bene Bisogna far capire alla gioventù chi comanda E ho sempre fatto come ho voluto Grande, così si fa Grazie Voilà, sinistra scende Vai, camera a cara acceso Controlli staccati, ventola Sinistra scende e accenno destro 30 scende Andiamo a far bene Regolati di conseguenza sui jump Io non ti dico più niente Non facciamo cazzate Dieci Cinque Quattro Tre Due Uno Vai Sinistra scende E accenno destro Trenta scende Destra molla Ai birri Li tarda poco a sinistra Tre giratieni Per Inversione destra leva Trenta vista Sfiora destra quattro Concentrato Settanta Destra quattro più Tieni Dopo la ringhiera La ringhiera tieni Settanta Ritarda poco Destra tre secca E sinistra E sinistra quattro più Trenta Dossetto sinistro Cinquanta Alle canne Accenno sinistro Due tempi Cinquanta Al palo sfiora Sinistra cinque secca Settanta Ritarda poco Destra cinque tieni Alla pianta E sinistra cinque meno Cinque meno Cinquanta Dossetto dritto Trenta Ritarda molto Destra quattro più E sinistra cinque Due tempi lontani Due tempi lontani In accenno destro Tutto pieno Centocinquanta Taglia poco Sinistra quattro più Esce sull'ossetto dritto Per accenno destro Settanta vista Accenno sinistro Trenta Al palo Sinistra cinque molla Per destra due tieni Per guivio Sinistra uno Settanta vista Al traliccio Destra cinque Settanta Al palo Staccaforte In versione sinistra Leva Continua destra cinque E tossetto sinistro E tossetto destro Cento Ai girasoli Tossetto sinistra Cinque lunga Cinquanta Accenno destro Settanta Alla chiesetta Destra quattro secca Tieni giù Tieni giù Tieni giù Tieni giù Tieni giù Tieni giù Frena Bravo Qui così E attenzione qua Sinistra cinque Trenta Fai come vuoi tu Dosso destro Lascia E destra E sinistra Trenta Dosso Accendo destra Sinistro Indestra quanto più E accendo sinistro Indosso dritto Per sinistra cinque Trenta Sinistra cinque Cinquanta Sfiora sinistra Quattro E destra cinque Esce su dosetto Cento destri Trenta Accendo sinistro Lascia in sinistra Quattro più due tempi Sinistra quattro più due tempi E destra cinque Cinquanta Dossetto sinistro Dossetto sinistro Cinquanta Sfiora destra cinque Tieni E sinistra cinque Secca Trenta Molla Cicane Entrata sinistra Cicane Entrata sinistra Trenta Accendo destro Cento a vista Lassù in cima Dossetto dritto Due tempi E Accendo sinistro Settanta vista scende Ritardo Accendo sinistro Per auto Destra quattro Tieni C'è la bandiera Ok Per destra cinque E ritardo a poco Sinistra cinque Sudosso Andata medio Molto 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 Molto